Ciao a tutti i tifosi del Napoli. Oggi abbiamo una notizia esclusiva dal mercato delle trasferenze che sicuramente vi terrà incollati allo schermo. Prima di iniziare, vi ricordo di mettere un like e di iscrivervi al canale per rimanere sempre aggiornati su tutte le novità del nostro amato Napoli. La nostra squadra sta lavorando duramente per migliorarsi sempre di più e ottenere risultati straordinari, quindi non perdetevi neanche un aggiornamento. Tanner Tessmann, il talentuoso centrocampista americano del Venezia, recentemente promosso in Serie A, è stato accostato al Napoli. Il giovane giocatore ha attirato l'attenzione di diversi club grazie alle sue prestazioni impressionanti. Tuttavia, secondo quanto riportato da Gianluca Di Marzio sul suo profilo 10, la Fiorentina ha già presentato un'offerta ufficiale al Venezia per Tessmann. Questo potrebbe complicare i piani del Napoli, che sembra aver fatto solo una ricerca esplorativa per il giocatore. La concorrenza per Tessmann si fa quindi sempre più serrata, con la Fiorentina che si muove con decisione per assicurarsi il centrocampista americano. Il Napoli dovrà agire rapidamente se vuole inserirsi nella trattativa e strappare Tessmann alla squadra viola. Amici tifosi, cosa ne pensate di questa situazione? Siete favorevoli a un possibile arrivo di Tessmann al Napoli? E quali sono le vostre aspettative per il futuro del nostro centrocampo con l'aggiunta di giovani talenti? Fatecelo sapere nei commenti qui sotto e condividete le vostre idee con noi. Non dimenticate di mettere un like e di iscrivervi al canale per non perdere nessuna notizia sul Napoli. Insieme, continueremo a sostenere e a tifare per un futuro luminoso del nostro club. Forza Napoli, sempre!